Contattava le sue giovanissime prede su Facebook, le corteggiava indossando la maschera del principe azzurro, poi le convinceva a parlare di sesso, a farsi inviare scatti e video in pose erotiche esplicite, magari in cambio di un regalo. La trappola pericolosissima del sexting, tanto di moda tra giovani e meno giovani, preparata dal 27enne catanese, arrestato dai carabinieri della compagnia di Piazza Dante, si trasformava così in un incubo. Iniziavano il ricatto, le intimidazioni, chiedeva altre foto, altri video, minacciava di raccontare tutto ai genitori, ai fidanzati, ai servizi sociali o ai carabinieri, di pubblicare in rete i loro numeri di telefono, di presentarsi a casa, pedinarle o farle aggredire. Un modus operandi quasi seriale di cui sono rimaste vittime 5 adolescenti di età compresa tra i 13 e i 16 anni, come hanno poi evidenziato le indagini coordinate dalla procura etnea, scattate grazie al coraggio di una ragazzina di soli 16 anni che nel 2017 ha denunciato la violenza sessuale subita. Ancora un'altra terribile vicenda di adescamenti, abusi e pedopornografia che torna a riempire le pagine di cronaca, mettendo nuovamente al centro del dibattito i pericoli della rete, soprattutto per i più giovani e più fragili. I carabinieri della compagnia di Catania Piazza Dante hanno dato esecuzione ad un'ordinanza di custodia cautelare emessa dal GIP etneo su richiesta della locale Procura della Repubblica nei confronti di un 27enne catanese indagato per i reati di pornografia minorile, prostituzione minorile, atti persecutori ed estorsione. L'indagine dei carabinieri parte dall'ispezione del cellulare dell'indagato dopo la denuncia di una violenza sessuale subita nel 2017 da una ragazza di 16 anni. In questo modo i carabinieri hanno compreso che anche altri minorenni di età compresa fra i 13 e i 16 anni erano vittime di un modus operandi ormai consolidato da parte di questo giovane. In particolare l'indagato adescava queste giovanissime ragazze sui social network per poi corteggiarle a lungo con insistenti chat e videochiamate. E una volta acquisita la loro fiducia, le costringeva a trasmettergli materiale a sfondo sessuale, in particolare foto e video, promettendo loro l'acquisto di costose borse o cellulari. Addirittura era riuscito a convincere una delle minorenni a compiere atti sessuali con uno sconosciuto e a trasmettergli gli audio di questo rapporto.